Favara avrà il suo deputato regionale. Per diversi era imprevedibile, visto il gran numero di candidati, per altri invece era una sfida da poter vincere, e così è stato. A conquistare un seggio all'Ars, con circa 5.987 voti, è stato il candidato del Movimento 5 Stelle Giovanni Di Caro. Ricordiamo che i candidati favaresi erano 8. Oltre a Giovanni Di Caro del Movimento 5 Stelle, anche Mimmo Russello del PD. Marilì Chiapparo della lista Idea Sicilia, Popolari Autonomisti, Fabio Patti con la lista Fava Presidente, 100 Passi per la Sicilia, Salvatore Liotta della lista Alleanza per la Sicilia, Sonia Vetro dell'UDC, Antonella Vinciguerra di Forza Italia, Salvatore Mossuto della lista Diventerà Bellissima. Favara, dopo 5 anni di solitudine, ha l'onore di poter essere rappresentata in seno all'Assemblea regionale siciliana. Un'occasione che certamente porterà, ci auguriamo, una boccata d'ossigeno per la nostra città, che oggi più che mai soffre e ha bisogno del sostegno regionale. Voglio ringraziare subito i miei concittadini favaresi che ancora una volta hanno dato fiducia al Movimento 5 Stelle. Diciamo che era un test dopo le amministrative, un percorso abbastanza sofferto che abbiamo fatto col dissesto finanziario. Siamo riusciti a spiegare quello che vuol dire il dissesto finanziario, le cose fatte, le tante cose da fare. I cittadini l'hanno compreso e ci hanno premiato poi in queste regionali. Che significa per te andare a Palermo? Quali problematiche porterai lì? Innanzitutto la regione siciliana in questi anni è stata distante dai territori, non ascolta i comuni, non ascolta le esigenze dei cittadini. Ecco, la prima cosa che farò è portare le istanze dei comuni, avendo io un'esperienza ventennale all'interno dei comuni, all'interno dell'Assemblea regionale siciliana. Tanti voti, quindi un ringraziamento è doveroso. Grazie veramente a tutti, grazie ai favaresi ma anche ai cittadini dei paesi della provincia che hanno dato un forte consenso al Movimento 5 Stelle personalmente e anche sulla lista, veramente un successo. Siamo e continuiamo ad essere il primo partito, il primo movimento, forza politica a Favara e in provincia di Agrigento. Grazie di cuore.